Welcome back! Ciao raga! Siamo qui settimane prima di Natale, siamo circa 3 settimane prima di Natale e siamo qui per regalarvi, Babbo per Natale. farvi i regali. Babbo Natale in Esatto. questo caso è Mattia parte Sotti. Esatto. Me l'abbiamo portato, il look è giusto, è solo un po' troppo scuro, un po' troppo poco bianco. Ma tempo al tempo Però sbiancherà i anche capelli lui, Perché Bene. qui? Perché qui? Perché l'abbiamo annunciato in chat un po' di tempo fa, l'abbiamo annunciato al mondo che lui sarà un po' il nostro rumor monger, il portatore dei rumors Sì, mondo esatto. di Discord, perché è giovane e che quindi ha il tempo di andare a vedere tutte le scartabellare tutte le cose. E lo segue bene questo Discord, direi. Quindi Mattia, benvenuto. Magari ti presenti, visto che è la prima volta che sei... La seconda. Che iniziamo la rubrica È la Rumors. È la seconda. No, però è la prima della rubrica Rumors, diciamo. Dai, raccontaci un po' chi Sfuma sei, un po' la musica, Andre, sfuma un e po' la cosa musica fai. perché qui... Adesso levo la musica, sì, perché io come sempre mi Ti- piace gli hanno fare il dato, furbo. hanno dato i suoni ad Andre, è finita proprio, è finita Lo la so, pacchia. Lo so. E quindi Parte, niente. raccontaci Mattia, un dici po'. tutto. Allora, io sono un giocatore di Warhammer, diciamo, un po' più giovane della media, Cosa però vorresti dire? diciamo che con questo Old World mi sono appassionato abbastanza, infatti sono uno degli organizzatori del Nazionale a Squadre che c'è appena stato, infatti ho fatto un'intervista una settimana fa con Albi. E niente, essendo un po' sui Discord, Reddit così, ogni tanto guardo un po' anche i rumors di Old World e abbiamo anche dei leaker abbastanza affidabili, quindi ho fatto un po' una collezione da scartabellare a dare qualche news invece del gruppo generale della federazione. Proviamo a darvi Sì. qua. Eccoli qua. E allora, E- partiamo subito con un si pezzone, parte. dai, un pezzo forte. Aspetta, Esatto. partiamo un attimo. Per Una par- cosa abbiamo dimenticato perché noi siamo precisi. Intanto dobbiamo ringraziare i nostri subscriber perché stanno aumentando e soprattutto chi si abbona, chi ci offre il caffè, chi ci offre l'acqua, perché io oggi stasera vado avanti ad acqua perché per la voce, per metterci a posto, ma soprattutto visto che siamo vicini a Natale, visto che Giusto. mi dicono che state muovendo un po' le richieste eccetera perché volete i regali, subito la mail perché queste cose qui che arriveranno dopo. Adesso fate incetta delle ultime novità, soprattutto i barbari, soprattutto le nuove uscite Space Marine per chi gioca Tra 40k l'altro, eccetera eccetera. Aspetta, 30% di sconto Sun Tzu, scrivete nella mail, la mail in sovraimpressione, tutti i sistemi di gioco GV 30%, vai, parte, tutto tuo. i barbari, i giocatori dei Beastmen avranno un motivo per comprarli a breve. Quindi Vedi, potete mettervi avanti. bravo, parte, Quindi guardalo qua, guarda eccolo subito, lì. mi entra subito a gamba tesa da Ma commerciale. questo ve lo diremo all'ultimo secondo della Esatto. No, puntata. ovviamente Certo. io vi dico già, ho impostato questo qua all'inizio ho messo una cosa per far capire che non è completamente fuffa, ma ci sono dei leak immagini, quindi Certo. questi li prendiamo per Questo vero. per esempio è un Però è un po' un battaglione. crescendo, le cose più interessanti le ho messe alla fine. Giusto. Sa come creare la suspense il buon parte. Esatto. Vai, allora, battaglione Tonkins questo. Questo niente di particolare da No. dire, questo qua è liccato già un po' di tempo fa. Nuovo battaglione Tompkins, abbiamo il fronte e il retro. Per ora non si sa nient'altro a parte che esiste e magari prima o poi uscirà. Diciamo che l'unico battaglione è quello. No, l'unico battaglione no? è quello che c'è col libro, quindi ci sta. Col libro. È uscito Sì, col sì. libro No, il sì. drago, i cavalieri e gli scheletrini e i carretti. Qui invece mettono Tomgard, la Sfinge, cioè sono le unità che mancano per completare quell'altro battaglione praticamente. Sì. Poi credo che quell'altro, Bretonia e TK, credo Esatto. che abbiano solo il battaglione grosso, Esatto, col libro. non è quello più piccolo come tutti Quindi gli altri. probabilmente aspettiamoci anche l'uscita del battaglione Quello di Bretonia. Esatto. Esattamente. Esatto. Poi sempre legato ai Tompkins
4chan dice che ci sarà un libro narrativo con Tompkins. Noi ne prendiamo atto, onestamente. Questo Dopo Setra si incazza, cosa abbiamo? Setra va a fare la spesa, probabilmente shopping nelle Esatto. Western. Comunque pare che ci sarà un focus Tompkins nel futuro, anche perché Ci c'è un sta. paio di altre cose. Qua l'ho messo perché era figo e mi piace. Questo è È di incredibile. Total War questo. Questo Total War ci sarà il DLC End Times e faranno è uscito il trailer, tra l'altro, andatevelo a vedere Sì. su YouTube, molto carino, c'è Nagash che fa cose. Ma soprattutto E- questo pezzo qui era uscito come leak già sul Monster Compendium di Forge Wars, se non vado errato, quando uscì cioè quel non come lì, famoso... che era proprio un'unità del Esatto, Monstrous Arcanum, Nostrum Arcanum. Arcanum, ma non ha mai avuto il modello. Mai avuto il modello, c'è un Quindi STL che gira, se non sbaglio, per stampanti 3D. l'ho stampato. Ecco, vedi, ma parte sempre avanti, sempre avanti. Però questo un po' ricalca quello che si diceva già da un anno e mezzo a questa parte, cioè che Monstrous Arcanum potrebbe essere una fonte di vari modelli. Penso al Cursed Etting per il Caos, che potrebbe sicuramente venire fuori, che era un bellissimo gigante a due teste, praticamente c'era il gigante grosso con un piccolo gigantino attaccato sulla spalla. Verifico, ma questo magari vediamo dopo se c'è qualche cosa che si muove, ma soprattutto il Praeton che è uscito, il Warpfire Dragon, il Merdwyrm, tutte queste unità qua erano presenti in questo compendio e avevano il modello relativo a Forger, quindi non mi stupirebbe che uscisse di nuovo il Magma Dragon, che era un altro di quelli che c'erano lì in mezzo, e c'era forse ancora un paio, Il basilisco il c'era. Tra basilisco l'altro, alcuni e di questi sono l'elementale delle usciti. bestie e del fuoco. Sì, alcuni di questi sono usciti in Total War, come il Praeton è uscito in Total War, il Esatto. Cursed Etting è uscito in Total War, e non E so, diciamo che insomma. Total War, essendo un po' la motivazione per cui TOW esiste, perché ricordiamoci, Total War ha spinto molto per il ritorno del gioco fisico e per adesso stanno prendendo a piene mani da lì. Sì, Tra anche l'altro, perché ho visto adesso il trailer di Nagash, del ritorno di Nagash, che è, insomma, l'espansione credo si chiami End The Lords of Times. the End Times, quindi introducono il chapter finale sì, del vecchio mondo. però Vai, vai. mi sono ascoltato uno streamer di Total War che ha anche partecipato al trailer nell'intervista e gli hanno confermato che questo non sarà l'ultimo DLC per Total War Warhammer e non c'è una fine stabilita per Total War Warhammer. Tradotto, stanno facendo tanti soldi e quindi finché c'è da spremere, Mi sembra giusto, mi sembra giusto. E questo è interessante anche per tutte le mie elucubrazioni e i miei scenari creativi che ogni tanto faccio riguardo al futuro a lungo termine di TOW, perché loro sono stati molto furbi a metterlo 250 anni prima di End Times, così dicono, vabbè, se non vogliamo andare lì, non ci andiamo, abbiamo 250 anni di storia da esplorare. Detto questo, puoi anche pensare, in base a come andrà House e che cosa succederà ad House, e adesso Matti ha qualche cosina anche su House da dirci, magari se continuano a strecciare in avanti End Times, Dio solo sa che cosa può fare, tanto Games Workshop è proprietaria del suo IP e può fare quello che vuole. Vogliono decidere di retconnare, lo fanno. Vogliono aprire una timeline separata, lo possono fare. D'altronde diciamo che GV è il miglior Giordano Bruno dei nostri tempi, nel senso che questo è solo uno degli infiniti mondi possibili che GV può creare, ricordiamocelo sempre. Esatto. Ricordiamoci che all'inizio persino il 40k e il fantasy erano collegati e poi a un certo punto hanno detto no, non è vero. O hanno fatto Tempesta del Caos e Storm of hanno Magic detto e poi no, hanno detto non è vero. non è vero, ci siamo sbagliati, quindi figurati. Quindi bene, questo modellone qua mi piace di brutto, se dovesse mai uscire lo comprerei. Vi ricordo di comprare la roba di Natale in fretta perché credo che il primo round di battaglioni dei Chaos Warriors sia andato sold out. Ora in America è tornato disponibile, quindi a ma è breve andato tornerà credo anche fuori in sì. credo 16 ore. Cioè, è talmente figo che è bello. Io ce l'ho lì dietro dai. sulla scrivania che deve essere montato, quindi tra un po' mi metterò a montare anche quello. Bene. Andiamo Bene, avanti, bene. parte, vai. Cosa ci offri adesso? Abbiamo poi Chapter Master Valrak che
noto leaker di 40.000 in particolare, anche se qualcosina del fantasy ve l'avevo detto, che ci dice qualcosa sul fantasy. Spero si senta l'audio, proviamo. Vai. Non si sente l'audio, ma non Non si sente, importa, ma ce lo ce lo racconti tu. racconti. Mentre Allora, lui lo vediamo mentre parla, dai, che lui è simpatico aspetta. anche Guarda che vederlo. ci metti i sottotitoli. Look a little, been speculating there's something to do with orc, but a little bit special at the house. Allora, in pratica Train. dice che Fantasy Terra in Peace. ha sentito rumors che Old World riceverà dei nuovi pezzi di Shanichi e in particolare ha sentito di una nuova Wizard Tower. Ok, la Wizard Tower, ricordiamoci, era uscita per Tempesta di Magia, era un enorme elemento modulare gigante con 1000 piani. Ma era quello che poi c'aveva la cupola? No, quella Il lì cupolone, era, no. no, quella era il qualcosa, l'osservatorio arcano, mi sembra che si chiamasse, mentre È invece vero, è la vero. Wizard Tower era un'enorme torre con più piani modulabili, che cioè praticamente potevi staccare piano piano, Sì. c'era la scala a chiocciola che saliva, era un Ah, che elemento figo. veramente fico. Sì, Anche molto... se sì, lui parla di nuovi scenici, da quel che ho capito, questo che si vede nell'immagine in realtà si è già visto, GV ha fatto vedere che è semplicemente un calendario dell'avvento per il Ah, il calendario calendario dell'avvento dei dei, sì, sì, del sì. Grotto, dove che, tra l'altro se andate su Warhammer Community sta uscendo, sono pezzi di background, battaglioni per il 40.000, lezioni di pittura, ci sono tutti i compendi per dipingere varie cose, giorno per giorno uscirà roba sia per Aos, sia per 40k, sia per Horus Heresy e anche per TOW, quindi qualcosina uscirà un po' per tutti i sistemi di gioco principali, tra virgolette, e sono i regalini di Natale di GV, guide PDF, video, piuttosto che pezzi di background, eccetera. Tra Penso... Bene. l'altro segnalo che non l'ho messo qua, che si parla anche un po' di un supplemento per gli assedi di Tau, che non mi stupirei se in qualche Arcane Journal lo infilano come hanno infilato la campagna così. Ci può E, stare. e mi pare che anche, non l'ho messo qua, mi sono dimenticato, tipo uno degli indovinelli, dei 1000 indovinelli di Giavgoro, che vi spiegherò poi chi è. Se guardavi le iniziali era tipo Siege qualcosa, Ah, ok. quindi c'è quella Mm. possibilità. Quindi Quindi assedi, magari Quindi magari narrativo. appunto elementi scenici che richiamano anche magari l'assedio, visto che il Castello del Caos è di quinta edizione, il castello di GV che era uscito per quel compendio di assedio però sì, tradotto sì. e redatto dal nostro Davide Costa, italiano, ricordiamo, l'aveva scritto lui, insieme ad Alessio Cavatore. Poi quell'altro tengo un momento, qua faccio notare due cose. Uno, il fiume dei Nani del Caos si è spostato nella mappa, non si sa perché. Attenzione. Però Mm. più interessante, abbiamo cambiato dinastia di Kislev, perché se andiamo nella mappa, noi ora abbiamo i Romanov, che Sì, richiamano i Romanov diciamo della della storia nostra vera. timeline, che se Sì, che vuoi non sono fare... finiti benissimo, che non No. sono Esatto, finiti e poi benissimo. soprattutto se te vuoi fare un Kislev che non è la Russia, ma è tutto l'Est Europa, averci a capo la dinastia per eccellenza russa forse non è l'idea migliore. Quindi nella mappa che hanno messo in vendita insieme ai Marauder, mi pare, li hanno cambiato con i Sì. Boca, che sono Ah, ecco. quella della zarina Caterina E Caterina, Ok. Beauty, ok. che in teoria non ci sono ancora, però possibile retcon per un futuro Kislev da tenere E a, presente. Stanno già bene, e mettendo a un po' a questo posto le punto, cose perché mi sa che dovranno farli uscire prima che si risolva la crisi, perché qui andiamo avanti all'infinito, credo. Sì. sì, Tra, sì, tra sì. l'altro faccio notare che la mappa GV la usa per dare int prima che esca la roba, cioè tipo questa nave è C'era già da un uscita po'. fuori Cataiani. prima dell'uscita di Katai. Ah, Sì. bella. Sì, sì, la mappa avevamo già visto che c'erano delle E ogni cose che... tanto la aggiornano, come nel Journal del Caos qua è apparsa una nave del Caos. Ok. Adesso non ho l'immagine. Però la Sì. mappa la usano per queste piccole cose, quindi Tra tenerci un l'altro, occhio. quello che voglio ricordare che, allora, una cosa, se voi andate a riprendervi il manuale base di
Warhammer Old World, il rulebook che è uscito a febbraio 2024, andrete a vedere che ci sono 2 eserciti on top alle Forces of Fantasy e Ravening Hordes che erano state annunciate inizialmente, che sono appunto Katai e Kislev. Katai ce l'abbiamo, con tutto quello che sappiamo arriverà e magari anche di più. L'altro, ed è presente in Total War, perché siamo partiti da Total War come buon termometro per capire, e l'altro è Kislev, di cui vi ricordo, come per Katai, c'erano i disegni preparatori negli almanacchi di avvicinamento a TOW, quindi se voi andate sul sito, e credo siano ancora lì, non credo che GW li abbia tolti, quindi se voi andate sul sito vi trovate esattamente tutto quello che Games Workshop ha postato, ci sono i disegni già fatti, il che mi fa pensare che lo stato di avanzamento di Kislev sia simile a quello che era Katai quando è droppato E secondo World. me Kislev è già bello che pronto, nel senso che loro sono pronti a farlo uscire, Kislev stanno aspettando il momento migliore, secondo me. Non è un se, ma quando. Esatto, è abbastanza appurato quello. Comunque vi consiglio di dare un'occhiata a questa mappa se non l'avete fatto, perché è veramente figa, ci sono tutte le cose che potete cliccare, andare a controllare. Tra l'altro aggiungo che in realtà nel regolamento base non c'è solo Katai e Kislev, ma c'è anche un capitoletto per i Wolf of the Sea e uno per i Border Princess e Southern Realms. Che sono già usciti tutti. Princess, che sono già usciti tutti, Esatto. quindi è un buon hint. Quindi ora vediamo, ma quando semmai avremo un nuovo rulebook, prima cosa andiamo a leggere che cosa non dicono, ma che ci fanno capire. Tra l'altro, non voglio tornare indietro al vecchio, ma hai detto che si è spostato il fiume sulla piana di Zarnagrund dei Nani del Caos. Come la interpreti sta cosa? Perché sembrerebbe ridurre un po', no? Perché il vecchio era più largo, ora questo fiume chiude un po'. Allora, no, credo che sia una correzione, nel senso che, aspetta, non mi ricordo in realtà quale sia quello aggiornato, credo che sia quello dritto. Sì, quello dritto. Quindi hanno in realtà cioè è una correzione, perché dalla mappa di Total War in realtà è fatto così. È interessante che abbiano corretto una parte di mappa assolutamente non utilizzata al momento, perché è tutto territorio dei Nani del Caos. Cioè, questo, per dirvi, è il luogo d'origine del personaggio dei Nani del Caos di Tamur Khan. Quindi sono pezzi abbastanza importanti dei Nani del Caos. Questo qua è il fiume Ruin, che è il fiume dei Nani del Caos, in pratica, perché qua c'è Zarnagrund, che è la loro capitale, e qua ci sono tutti i vari insediamenti. Tipo lì sono tutte le Darkland. Che tra l'altro questa mappa è interessante perché ci sono sopra anche fazioni che al momento non sono in gioco, cioè tipo i Nani del Caos, che hanno pure un simbolo qua. Kislev ha i loro bei simbolini da sempre non cliccabili. Abbiamo Tilea e Stalia con tutti i loro simbolini. Vabbè, non ancora cliccabili. Tilea però in questo momento qui ha comunque uno sfogo verso le Border Crown, cioè le corone Renegade Crown, e anche Stalia con le due che tra l'altro i due tratti, diciamo, che esatto, quello lì sì, perché è tutto attivo, perché lì Settra si incazza. Quindi alla fine credo che, secondo me, la parte di là è corretta, è comunque già pronta per essere popolata, anche la parte tra l'altro ci ad sono est. Anche chicche interessanti, tipo questo qua è il simbolo per, come si dice in italiano, gli Halfling. Ok. Abbiamo anche gli Halfling in Warhammer, quindi ci hanno messo proprio tutto, è fatta veramente bene questa mappa. Beh, contando che per praticamente 2 anni abbiamo avuto solo aggiornamenti sulla mappa prima che uscisse effettivamente l'edizione, penso che ci abbiano lavorato non poco. E poi credo che comunque anche Total War abbia aiutato, nel senso che Total War è un gioco map based, cioè si basa tutto sui movimenti di mappa, e quindi credo che i developer della SIGA abbiano lavorato parecchio e si siano interfacciati parecchio con GW per creare questo mondo in questo modo, credo. Ma sì, tra l'altro in ogni Arcane Journal la mappa la usano, ci disegnano sopra, fanno vedere le battaglie, e in quello di Katai, qua io non ci posso andare, ma la mappa di Katai l'hanno già fatta. Nell'Arcane Journal di Katai c'è la mappa in questo stile già fatta. Tra l'altro, al riguardo,
vi consiglio di Questa guardare qua è quella i nuova. nostri video, esatto, di guardare i nostri 3 video che abbiamo fatto sul background, di cui l'ultimo è uscito non da molto, ma per riguardo al discorso che fa Mattia, i primi 2 sono quelli interessanti, soprattutto il secondo, vedete proprio quello che dice Mattia, cioè loro prendono la mappa e poi ti fanno vedere i flussi di quello che succede, chi va dove, cosa succede, chi vince, chi torna indietro. Quindi vi mettiamo alla fine del video, nell'end card, potete trovare i link diretti ai video del background, che mi sembra si colleghino bene a questo. Detto questo, secondo me, il discorso Total War è veramente molto molto interessante. Non escludo che, Albi, magari dovremmo muovere qualche conoscenza, se ce l'abbiamo, e provare a fare qualcosa su Total War, perché secondo me ora i Nani del Caos penso ci siano assolutamente in io Total War. ci gioco a Total War. Nani del Caos hanno fatto un lavoro fantastico, secondo me è una hanno fatto un DLC per i Nani del Caos ed è fatto veramente molto bene. Quanto Riprende assomiglia a quelli di House nuovi? C'entra zero. zero. È un mix tra cioè c'è proprio la roba Forge e poi c'è un redesign leggero della roba vecchia per modernizzarla un po'. E c'è tutta la roba vecchia e tutta la roba uscita di Forge. Questo è interessante, anche Cioè, perché ricordiamoci veramente tanta roba. hanno fatto la banda di Blood Bowl, che Sì. tra l'altro con le dovute, La squadra. diciamo, la squadra, squadra, sì, il team, banda, sì, scusami, banda. Cioè, la adesso banda, dai. sì. Tra l'altro ricordiamo che Katai, cioè la base di Katai è quella di Total War paro paro con Paro. aggiunge Sì, anche i stilistiche nuovi kit che sono usciti sono identici a quelli che sono su. Sì, sono identici. E quindi manca la Identico. seconda lanterna Identico con un lanciarazzi. po' di più. Manca la seconda lanterna lanciarazzi che secondo me arriverà a breve, anche quella. Giusto. E comunque pare che anche Total War abbia ancora parecchi piani per Katai, quindi staremo a vedere. Poi, ultima cosa che butto lì, Warhammer Old World, però in realtà il prossimo Arcane Journal che esce, quello di Katai, non è nell'Old World, ma sarà ambientato a Katai, che è il primo Arcane Journal che non è ambientato in questa mappa. Però questo lo butto lì. Interessante anche questo. E questo, di nuovo, torniamo sul discorso, GV fa quello che vuole, te lo dice, che quello è il foreseeable future, i piani sono, noi non faremo mai, e poi cambiano idea. Infatti hanno detto, noi ci focalizzeremo, la narrazione, guarda, credo ci sia un articolo di non più tardi di 6 mesi fa, la narrazione degli eventi che noi abbiamo in testa sarà saldamente ambientata nell'antico mondo, e l'antico mondo, ricordiamoci, non è il pianeta dove c'è Warhammer Fantasy che è esploso, l'Old World è proprio questa parte qua. Quindi già stanno facendo il contrario. Allungandolo, anche queste, ma le Badlands non sarebbero neanche molto Old World. Però ok, no? Perché Southern Princess, invasione di Settra, va bene. Però, davvero, se tu mi metti l'assedio del bastione, siamo pienamente dentro Katai, siamo veramente lontani ancora più in là di qua. Cioè. Esatto. Sì, però ci può stare, vuoi espandere Katai, comunque devi far muovere la storia, però ci sta. Il fatto che sia basato sul vecchio mondo non vuol dire che ci siano cose, cioè la seconda guerra mondiale era basata sull'Europa, ma in realtà è mondiale perché hanno combattuto un po' tutti. Possiamo metterla in questo modo. Poi, presa la Total War, hanno fatto una cosa molto intelligente, cioè hanno espanso Kislev al di là delle montagne. Perché qua tradizionalmente Kislev non c'è, però invece se andiamo qua abbiamo dei insediamenti di Kislev, fin qua, questo qua è un insediamento di Kislev, che noi sappiamo che a tempi di End Times non ci saranno più, quindi sia mai che non venga distrutta solo Prague, io dico. Sia un modo per collegarsi a Catania. Tra l'altro, dov'è Prague? Prague è qua. Qua sotto. È qua, vero? Questa. Sì, è subito. Lì è un po' il punto focale di dove sappiamo tutti qua. E questo è il cosiddetto elephant in the room. Tra Praga e Kislev, che sono lì una di fianco all'altra, si svolgerà poi tutto quello che è un po' il e mancano 28 anni. Mancano 28 anni perché nel frattempo mi aspetto siamo andati avanti con la timeline. che se dopo ci dirà Mattia qualcosa, ma io mi aspetto che
nella seconda edizione secondo me potremmo vedere comparire Asavarkul o comunque qualcuno dei suoi luogotenenti, non Frida la catenara, ma secondo me qualcosa di un po' più ciccioso arriverà, perché dovrebbero iniziare ad appropinquarsi un po' di campioni grossi e dall'altra parte iniziare ad avere magari un presentimento di difensori un pochettino interessanti, sì. Anche perché ricordiamo che a quell'assedio lì partecipa il sommore dei nani, che non è Thorgrim, che è già nato e c'è già il personaggio, ma ehm, non è ancora re assoluto, ma l'altro re che non mi ricordo più qualcosa, non mi ricordo più il nome, scusate, i personaggi non importanti li dimentico facilmente. Anch'io i nani non no, ma non solo i nani, ci sono gli elfi, questo ci va sono nel i libro, Kisleviti. questo va nel libro. Quello dei nani del caos li so se volete, quelli dei nani no. Però sicuramente Arbal, piuttosto che Valnir, piuttosto che Ekold, piuttosto che Decala, piuttosto che Engra la Maletale, che partecipa attivamente all'assedio di Praga, e colui che saccheggia Praga, quindi insomma secondo me qualcuno arriverà di sicuro. Ma andiamo avanti, Matte, che esatto, qui... andiamo avanti perché sennò non finiamo qui. Questo qua molto rapido, io di solito i rumor engine non gli do importanza perché non si capisce mai un cazzo, anche se questo qua sulla destra secondo me era un guerriero del caos. Però qua hanno scritto della roba in francese e sto qua dice qualcuno che potrebbe sembrare un bretoniano, un Graal, una reliquia del Graal nuova possibile. Hanno già fatto ETK, chi lo sa. Però, a me sembra una roba da sorellanza, però non si sa mai. Sì, anche secondo me sta roba di fianco un po' 40k. Molto però... 40k per essere un reliquario del Graal, però mai dire mai. Però in francese magari Bony friend so cheerful. Sì, ti ricordo che però anche in House ci sono dei riferimenti al francese, mi sembra nella parte dei Flesh Eater Court, che sono di base dei cavalieri bretoniani che vedono le cose a modo loro, cioè sono dei cannibali pazzi che però pensano di essere all'interno di una corte di cavalieri, quindi anche lì potrebbe essere qualcosa all'interno di quella cosa lì, perché comunque in House mi posso aspettare un simulacro di questo tipo, che poi magari lo diranno nei commenti. Esatto, che poi potrebbe essere tranquillamente il top di uno stendardo, questa cosa qua, cioè senza bisogno di solito sta roba qua è talmente vaga che ha poca importanza starci sopra. Infatti, tra l'altro vi ricordiamo, mettete like e iscrivetevi. Non me lo fate dire sempre, ma io tanto ve lo dico comunque, quindi per tutti quelli che si sono collegati ora non ve lo dimenticate. Guarda, perché senza quello secondo me c'è una parte della nostra audience che dice non me lo fate dire sempre e non dirlo, per Dio. Invece no, allora non lo dico, basta, non lo dico. Lo dirò alla fine, lo dico solo più alla fine, va bene. Solo più perché sono torinese, quindi diciamo solo più. Vai, qua alimento un po' delle inutili speranze dei nostri elfi. Questo qua è un leaker di House che però nel thread di Tau ha scritto questa frase Silence is golden, right? Che potrebbe vuol dire tante cose. Qualcuno sul Discord ha detto ma sono dorate le guardie da Fenice, non parlano. Qualcun altro ha detto il Golden Knight di Kislev è dorato e ha un'abilità che silenzia la magia. Anche qua, questo mi diteci piace. che cos'è. Secondo me più la seconda. Ma perché se io dovessi dire mi piace di più la seconda opzione. Però... questo mi sembra un Total War. Cos'è? Sì, questo qua è da Total War. Questo qua l'hanno introdotto in Total War. Esisteva già da prima, hanno fatto questo personaggio. Una tamarrata da Total War con queste ali sulle spalle, fantastico. Sì, esatto. Ma andiamo avanti, parte, vai. Andiamo alla roba più succosa. Qui vediamo dei nomi che non ci ricordano Tau, ma passiamo alla parte rounded base. Esatto, allora io House non mi interesso, però Alberto mi ha detto prova a vedere se trovi qualcosa di House. Io sono entrato nel forum di Rumors di House, erano tipo on fire pagine, qualcosa del genere. Ogni tanto lo guardo anch'io, a culo ho trovato un utente che riassumeva tutti i rumors dell'ultimo mese, ho copiato e incollato brutalmente. Mi piace. So che questi nomi qua so che sono
due che di solito danno rumors abbastanza Ok. attendibili di House, quindi Sì, allora vi posso dire due robe, magari Matti, mentre se puoi zoomare un po' così vediamo, è un po' più leggibile anche per chi ci guarda. Allora, Bull è un po' più nuovo, Whitefang è storico, è come Valrak per il 40k. Di solito Whitefang non sbaglia mai. Se ok. se becca quella roba lì lui, di solito succede in un modo o in un altro. Bull anche ultimamente, quando lo fa, perché è importante parlare di Warhammer Age of Sigmar. Che tra l'altro Eh, Bull è sempre lui. È quello che Eccolo è del lì, Silence infatti. Gold. È importante perché l'abbiamo già visto, i destini di questi due giochi sono legati insieme, sono nati insieme, uno è morto e l'altro è nato, adesso uno vive, l'altro è rinato, quindi sono collegati perché il fantasy è quello, le razze sono quelle, e quindi noi possiamo leggere, come già abbiamo detto molte altre volte, il futuro di Warhammer di Old World dal presente o del futuro prossimo di Warhammer Age of Sigmar. Sono due declinazioni di un mondo che di fatto ha le Anche radici perché comuni. teniamo conto che Skaven, Lizardmen e vampiri sono fortemente condizionati dall'esistenza ultima, visto che hanno i range più recenti di House, oltre ovviamente negli anni del caos, sono tre razze storiche che sono lì ferme perché sono molto nuove in House. Esatto. Quindi E che cosa ci proponi? Cosa dice il allora, menù? partiamo da quelli che furono gli Ogre, che tra l'altro cosa c'è tra Vecchio Mondo e Katai oltre i Nani del Caos? Gli Ogre. Quindi Gli è Ogre. interessante anche per noi, perché pare che in pratica gli Ogre riceveranno un refresh praticamente completo di tutto il loro range, perché in pratica questo è tutto quello che hanno al momento in house, e tra l'altro c'è, sotto lo faccio vedere subito, qua Bull ne parla un po' più approfonditamente e riassumendo dice che, vabbè, qua fa tutto un discorso, però pare che gli Ogre in House andranno verso qualcosa di diverso rispetto a quello che erano in Fantasy, cioè non avranno un refresh paro paro tipo Lizard o Skaven, ma una cosa tipo più Nani del Caos. E in particolarmente andranno verso una cosa molto più tribale, molto più selvaggia, così pare. Tra l'altro non l'ho messo perché, cioè, anche no, e Bull mi pare che abbia messo anche un'immagine di quello che dice essere un nuovo tiranno degli Ogre, ma erano tipo È 10 pixel. è quella tutta Sì, sgranata che poteva essere erano 10 qualunque pixel cosa. di immagine, quindi ho detto anche no. Cioè, È quello che è uscito fuori prima della reveal, che tutti dicevano annunceranno gli ogre per il fantasy, per Tau, e invece subito dopo sì, è uscito il leak di Bull, sono usciti i leak di Bull che dicevano no, non è fantasy, è sempre cioè non è Tau, è sempre fantasy, ma sarà il refresh completo di House. E questo è la prima volta che in house e che gli ogre in generale ricevono il refresh dall'ottava edizione di Perché fantasy. di fatto il 90%, il 95% sì, forse degli ogre, Ci degli sono solo ogre di degli Warhammer eroi. Age of Sigmar, sì, hanno esatto, e fatto tipo 2 eroi e tipo una warband e basta, secondo me. Hanno ok, fatto i nuovi Gorgers, i nuovi Ingordi, Ah, sì, sì, che sono i 5, che sono modelli fantastici, e un paio di eroi, il tiranno, e poi sono usciti un paio di cacciatori e e un mangiauomini forse tra nelle bande di l'altro. Underworld. Mi collego al volo se ce l'ha fatto una cosa, adesso voi non dovreste ancora vederlo, ma era uscito un leak di Total War che ci potrebbe interessare, che era bozzetti per un futuro DLC di Katai, che adesso vi faccio vedere cosa c'era in questo bozzetto, dovreste Ah, eccolo qua, vederlo. il Gran Tiranno. Vedete un bell'ogre di Katai, con tanto di Tigerman di Mm, Katai e personaggi. Questo confermato anche dal fatto che lo stesso nome di uno di questi due c'era tipo nella lista dei voice actor, nel curriculum di qualche voice actor che diceva che l'aveva fatto per Total War. Ah, Quindi ok. questa è una cosa reale, confermata. Quindi gli ogre infilarli in Katai secondo me è molto facile.
anche Ma non di Allora, fatto sì, ci sono già in tutte le razze, perché hanno fatto uscire gli ogri mercenari a livello generale, e quindi volendo puoi metterli praticamente in qualunque armata già gli ogre. e da sempre gli ogri sono sempre stati considerati come quelle fazioni neutrali, perché è un po' una novità di TOW, per esempio, che i TK siano considerati cattivi Cattivi. puri. Normalmente ci sono quelle razze neutrali che sono gli ogre, che sono i TK e avanti così, Ma che sì, poi sono... gli ogre sono estremamente, cioè probabilmente attualmente la razza con più collegamenti di Katai, perché si è scoperto di recente, è stato confermato che la grande mandibola praticamente l'hanno creata i Kataiani per sbaglio, perché volevano Sì. eliminare Sì, un po' di ogre, però hanno sì. un rapporto altalenante tra collaborazione, mercenari e E Sì, quindi scontri. la contando che strada è sono i migliori anche ingegneri che ci sono in tutto il pianeta praticamente, perché fanno Esatto. sparare 2 volte i cannoni. Quindi. 2 volte i cannoni, sono bravissimi. Però dico, potrebbe essere, e secondo me è una buona approssimazione, qualche Army of Infamy Sì, sì. Sì. Diciamo introdotto in che maniera tattica, è un modo per far rientrare le legacy senza rifare la legacy, perché io esatto. ho... Quanti kit nuovi sono questi qua? Saranno 10 kit? Allora io ti tengo i vecchi, che comunque sono dell'8ª edizione, non è che sono kit della 5ª, quindi sono recenti in qualche Sì, hanno senso, solo te ne 15 rimetto. anni, però vabbè. Hanno solo 15 anni, però è un business di lungo termine, i mold vanno in capex a lungo termine, adesso non mi fate parlare di finance, però a questo punto è molto facile, ti metto gli ingordi vecchi, ti metto i vecchi Mornfangs, Cavalry, eccetera, ridò l'Army of Infamy e faccio rientrare quelli che vogliono giocare gli ogri in Old World. Sì, secondo me alcune Army of Infamy per reintrodurre un pezzo di Legacy si scrivono quasi da sole. Poi Esatto. è ancora presto, non c'è niente di solido che supporta, a parte che verranno tolti da House, però teniamo d'occhio. Sì. Poi abbiamo della roba per i nani di House che a noi di fantasy interessa poco in generale, non so se volete dire qualcosa Ma voi. Io intanto non so è una niente. cosa nuova, perché di solito i nani erano Fire Slayer e Caradon, e quindi introducono di nuovo la fazione nanica classica, quindi vuol dire che c'è comunque un movimento, e vuol dire che escono tutti i vecchi kit sono già stati praticamente travasati, però questo fa proprio capire che stanno prendendo una nuova direzione, cioè qui si parla comunque di 12 kit nuovi, cioè Ogre 10, 12 per i nani, sono già 22 kit su 2 eserciti, non sono pochi, e qua sembra che i Fire Slayer vengano fusi finalmente con una razza normale, e Quello l'ho letto svariate volte. non saranno più Sì. a parte, e dovrebbero arrivare i famosi Ancestor Gods, oltre che i Golem, insomma, sembra, e questo sarà, come dicono, l'ultimo tomo dell'edizione. Che tra l'altro l'edizione di Sigmar, l'ultima, è il 27, giusto? 27, quindi ci sarà ancora tutto l'anno prossimo, dove a questo punto usciranno probabilmente gli Ogre, ci sarà forse il remake, come scritto sotto, delle City of Sigmar che devono ancora uscire, dove si parla di un po' di cose, e che vedo appunto 6 Work Cioè, Scroll 9, Sì, un po' di giganti, roba. Mago su Chimera, insomma un po' di roba. E questa Spared Cost vs Ashin, cioè City of Che Sigmar contro gli Ashin, cioè che sarà uno starter set per Sparehead, che diciamo lo spin-off per iniziare di House, dove si gioca su un tavolo più piccolo con dei contingenti già precostruiti praticamente, e quindi saranno 10 Night Runner e 10 Gutter, molto belli. che sono credo tra le ultime unità degli Skaven in house, che sono ancora i modelli Sesta vecchissimi edizione, sì. di Old di sesta World. edizione di Old World. E E una cosa un po' negativa per noi potrebbe essere questa, cioè che pare che non levino ancora I Duardi negli i Elves. vecchi nani e elfi, perché c'è tipo molta roba degli elfi oscuri. Solo più quella, E sì, praticamente. I Duardin però ormai sono passati, cioè i nani ci sono in TOW, sono gli stessi kit, non è sì, esatto, mi i modelli preoccupa sono gli meno. stessi. Che tra l'altro è una delle 1000 contraddizioni GV, perché poi
i modelli Esatto. sono esattamente gli stessi, cioè tipo Sì, ma infatti, gli Iron Drake sono francamente, gli stessi identici modelli e sono in alcuni entrambi i giochi e pare che li vogliono lasciare, quindi che cazzo. Ma Vabbè. andiamo avanti, che non allora, frega niente a intanto che nessuno. andiamo avanti, io te lo dico, secondo me, vedrete, cioè, sono disposto a prendere il bet, quindi chi vuole me lo mette nei commenti e scrive cosa ne pensa, poi facciamo pure il poll una volta. Secondo me non ci sono cose che tengano. Secondo me il prossimo tomo delle Cities of Sigmar vedrete che puliscono via gli Elfi Oscuri. Non ha Possibile. senso tenerli lì. Poi non so come possano fare a farli entrare nella narrazione di Tou. Questo è il mio grosso tema, perché non lo so. Guarda, se vuoi un motivo per tirare dentro le fazioni le trovi. Cioè anche Sì. nel senso, se dovevano, cioè tra tutte le fazioni Katai non è la prima che mi veniva in mente da introdurre nel vecchio mondo, però in qualche modo hanno fatto in modo che la prima fazione sì, gli di Elfi Old Oscuri. World fosse una fazione che non c'entra niente con Old World. Quindi nel senso, se Sì, decidono sì. che Vampire Coast, per dire, perché un paio di rumors che secondo me non valgono un cazzo c'erano su quello, vedono in Total War è super popolare, facciamo Vampire Coast, un modo per infilarla, secondo me quello. Lo troviamo. Prima vengono altre decisioni, poi secondo me la loro la adattano. Ma andiamo più spediti, parte che non abbiamo tutta la nottata qua. Giusto, Forza, giusto. End of Edition, vabbè. Roba di House che non ci interessa, altra roba di House che non ci interessa, Ogre ne abbiamo già parlato. Ok, nuovi kit per i guerrieri del caos. Ve lo Questo ci riassumo, poi interessa. se uno si vuole leggere tutto, ho riportato tutti i messaggi, ma ve lo riassumo io. Geoff Goro, che è il leaker per eccellenza di Warhammer Fantasy, che per ora ne ha sbagliate veramente poche, cioè per dire, ha sempre detto tutti i contenuti degli Arcane Journal dei primi mesi, anni, e dice che in pratica prima che ci saranno 2 kit non ancora rilevati dei guerrieri del caos, oltre i 2 dei Marauder, poi li alza dopo a 4, dice che 2 di questi kit l'hanno lasciato un po' perplesso, e poi tra lui e Curse of Sigmar confermano che uno saranno i Chaos Warriors e uno saranno i Cavalieri, e questi 2 kit sono i 2 kit che per lui erano meno interessanti. Sono abbastanza Il Real d'accordo. Deal saranno gli altri 2 kit di cui ha sentito. Devono fare sto Chaos Lord su Dragon. Hanno anche preso il designer, ricordiamo, di House, che ha fatto lo zombie e Ushoran. Dragon, e allora gli devono far fare sto Chaos Dragon in tutti i modi. Tra l'altro per il Chaos abbiamo altra roba dopo. E allora andiamo spediti, Mattia, che io allora, devo vedere il Chaos. Sappiamo tutti che ci saranno le FAQ. Questi qua erano quando ancora non si sapeva. Tra l'altro, piccola cosa che dice Yargoro, che ha sentito di Heavy messo pure in grassetto per Katai, soprattutto le lanterne. E qua parla un sacco come suo solito, dice che il gioco è migliorato e bello. Chi se ne frega, andiamo a... Eccoci questa qua. È la novità di oggi. Allora, io per ora non dico da dove arriva perché non ho capito, cioè ho chiesto al diretto interessato, ho detto che posso dirlo, non so se vuole che linki il video su YouTube, glielo chiederò. È una traduzione da un canale non inglese, che però pare sia affidabile perché delle conferme sono arrivate dagli autori. Katai, quindi abbiamo Point Adjustment, Ring of Jet not questo. più stellina, che è una delle 2 ipotesi che noi facevamo. Cioè... Allora, un attimo faccio una mini introduzione. Questi nerf o cambi sono cose da playtester, quasi sicuramente. Quindi lui stesso nel video dice che non è detto che siano confermate al 100% sicuri. Quindi è una cosa che potrebbe essere in evoluzione, però noi per la 1.5 abbiamo avuto una cosa del genere e per l'80% era vera, quindi almeno una parte. Vabbè, il Ring of Jet era quello che dicevamo con Andre: o tolgono l'asterisco e ne hai uno, oppure decidono che è one use e tolgono e lo rendono praticamente inutile. Il nerf sulle lanterne, se è vero,
resistenza 4 senza campione, una sola volta che fai la bobba grossa, le Dragonfire nerfate, insomma diventa un pochettino molto Sì, molto ridimensionato come potrebbe pezzo. essere, dice, non per forza tutti, ma una combinazione di tutte. Tra l'altro mi pare che abbia detto anche un aumento dei punti. Diciamo che di sicuro le lanterne in qualche modo le toccano. Poi, Certo, come di anche se, preciso. anche se in generale io credo che sia l'unico cioè il pezzo più evidente a livello di forza e di Sì. sgravo, ma non è il pezzo più forte secondo me che doveva essere toccato, ma questo No, lo tengo per me. comunque lui dice che ci saranno parecchi cambi per Katai. Poi, le nostre verdure che si lamentano sempre in tutte le Poracci. chat. Ma che E porazzo, vabbè, e Albi è solo che lasciate contento. Io sono uno di lamentare. quelli tristi per i Vudelfi perché speravo nell'Arcane Journal e nelle FAQ. Allora, Ma li qua hanno è distrutti. l'unico che ci dice qualcosa pure Yavgoro, perché qua il canale dice che ci saranno vari cambi di punti, tra cui riduzione dei punti di queste unità, Grey Guard, Riders, Sister, Wide Riders, Eternal Guard e anche buff alle Driadi, cioè più veloci, quindi immagino movimento 5 e Armor Bane, che vabbè, grazie. Ha confermato Anche... che Armor Bane non Armor Piercing. Allora Wow. fa abbastanza E cagare. Vediamo. anche Yavgoro si aspetta molti cambiamenti per i Wood Elf. Tra l'altro questo qua ha risposto a una domanda fatta dal nostro utente italiano. Bene, che E posso immaginare chi sia. sì. Eh, Qua Impero, alcuni cambi di punti, immagino più uno disciplina per i Priest e High Priest, che sembra piccolo ma non è piccolo per un cazzo, perché andrebbero da 7 a 8, da 8 a 9, quindi diventa molto più affidabile le preghiere, e Sì, flagellanti a resistenza 4, come interessante. credo Ammazza. fossero nelle scorse edizioni, però. Sì. Non mi ricordo, credo sì, i flagellanti erano nudi a T4, mi sembra. Può essere, non li ho mai visti giocare in vita irriducibili. mia. Qua, Forse c'è se stato. questo Io è ci ho vero, perso una secondo me, partita contro Poffo se, con i se flagellanti. questo è vero, secondo me tutti i Pegasi reali diventeranno Pegasi normali. ippogrifi. No, sì, o Pegasi normali o ippogrifi che hanno la stessa base, quindi li puoi proxare perfettamente. Ah, però diventano mostri. Sì, Monstrous Sì, Creator perché probabilmente, ma dice come è che giusto che diventano sia. Monstrous Creature. Come è giusto che sia, posso Come è giusto dirlo. che sia. Io sono d'accordo. Cioè, quel pezzo lì non può vedere a 360 Io, con quel buff lì. Non esiste, cioè è io l'unico pezzo che dà buff a sì, resistenza, forza, cioè di tutto, e hai l'armatura, voli, vedi a 360, ma che è? Cioè, Io l'avevo Certo. detto prima della 1.5 che secondo me lo dovevano fare i Monstrous Creature, e tra l'altro il Logma, che è un Pegaso ciccione, è un Monstrous Creature. ed è su Dovete basetta farlo da, fare. da 60%, non su Sì, 50 che in Total War i Logma sono pari pari ai Pegasi come Ai tipo Pegasi di unità. reali. Sì. Sì. C'è No, anche ma l'unità, c'è proprio l'unità che è c'è come anche i Pegasi l'unità che normali. vola. Pure come ok. stats sono molto simili. Certo. Poi, vabbè, dice in particolare, lo specifica, niente nerf al Green Knight, che sappiamo che all'estero è il terrore di tutti, e qua Sta cosa. me l'ha messo sotto Bretagna, non so perché, è colpa di ChatGPT. Ovviamente levano Regenda Unstable, ce lo potevamo aspettare. Vabbè, quello era chiaramente una cosa che non si aspettavano E venisse fuori. mi pare Per che questo abbia perché hanno detto... fatto, perché lo stagista ha fatto le FAQ in 5 minuti sì. prima di pubblicarle. Mi pare che abbia proprio detto che rimarrà nei pericolosi, così che era l'intenzione, e rimarrà solo unstable. Ok. Poi abbiamo l'Arm of Ages, che è uno degli oggetti più forti dei TK, che come molti altri oggetti molto forti Va solo andrà su, in pratica non sui mostri, che mi sembra giusto. Che ci sta. tra l'altro pure sui carri, e i carri a sto punto mi pare palese che GV li voglia spingere, quelli dei TK, perché aveva abbassato i punti anche nella 1.5, altri punti giù, e pare che abbiano armatura al 4. Vedremo. E allora diventa una bella unità e magari fanno il kit nuovo. Poi, visto che per sono quelli del 2000, credo, del 99. Sì. Poi qua per i nostri cari Beastmen, la sponcia 2 di 6 più 1, ragazzi, dai, diamogli 3 di 6, poveretta. Madonna. Mi sembra una cosa abbastanza inutile, ma va bene. Minotauri e Centigor giù di punti, che sarebbe anche utile,
Wild Tide al nome più accettabile, soprattutto per quello che si vedrà dopo, perché mi sembra una buona cosa che vada al 9, per quello che vedremo tra poco. Sì, no, già adesso dovrebbe forse. Sì, sì. Ma tra l'altro così spingerebbe ancora di più sulla Wild Earth, perché avendo 1000 bonus a castare, se Sì, ti sì. cago di prima ti casta più 3 al 9, lo accetti onestamente. Insomma, un po' E di punti, di aggiustamento di punti per tutto, ma attenzione, quello impetuoso si sì, fa rirollare e non Sì. ignorare. Ok, questa qua l'ha buttata lì per una regola degli Orchi e Goblin. sì, Lui dice specificatamente che queste sono cose per 5 eserciti e neanche tutto. Ovviamente tutti riceveranno qualcosa nel bene e nel male, anche se non bisogna farsi aspettative troppo alte, che non è che toccheranno ogni singola cosa. Diciamo, da come l'ho intesa io, la scorsa FAQ 1.5 era più sul manuale base, questo sarà un po' più sugli eserciti ci e sta. con cambi punti, principalmente cambi punti, che mi aspetto onestamente, però Ma le Legacy, staremo. che un po' tutti quelli che vogliono sentire non avranno un Allora, le cazzo. legacy ci sono voci contrastanti, perché questo qua, che tra l'altro ho detto che non dicevo chi era, ma poi ho messo il nick di Discord, no? Vabbè. Vabbè, E, e non ne sa niente al momento, e c'erano stati delle voci, tra cui sparse anche dal nostro Zanco, che questa 2.0, chiamiamola come vogliamo, ho spoilerato la cosa dopo, vabbè. e ricevevano qualcosa, e pare che, mi dicevi te Albi, che il judge inglese aveva detto qualcosa a proposito. Questo qua dice che lui non ne sa niente per ora, e anche Yavgoro si è rifiutato di rispondere come sempre del Legacy. Secondo me le Legacy Mm. rimarranno ferme lì e anzi potrebbe essere che ricevano un nerf molto più intenso da dire. Io l'ho detto, secondo me se fanno qualcosa è tipo qualcosa per dire abbiamo fatto qualcosa a tutti e poi uccidono i vampiri. Questo è il cambio delle leggi che mi Possibile. aspetto. Cioè, l'unica cosa che mi aspetterei è abbassiamo i casting giusto per dire che abbiamo fatto qualcosa a tutti e vi uccidiamo i vampiri, soprattutto gli urli che sono detestati dalla community internazionale. Io mi Sì, non i aspetto questo. vampiri sono proprio detestati in Beh, generale perché giocano un altro gioco, un po' come Katai. Giocano un altro gioco perché non sono bilanciati. sì, Non lo è, basta vedere quello che non non hanno lo il è capo. neanche Katai, Andre, bilanciato in questo momento, però No, riceve aggiornamenti, no, riceverà aggiornamenti di continuo, invece i vampiri Ma rimangono hai quel fermi fatto... lì. PDF lì, ragazzi, è fermo all'edizione Sì, sì, 0.5 di quando avevano fatto il draft iniziale per tutti gli eserciti, avevano buttato i pezzi sul campo e sì, avevano sì. iniziato a playtestare. Si è fermato lì Ma e quindi si vede ad esempio dal fatto che, per dire, le abilità che aumentano il movimento, i TK, c'è scritto massimo 10 e i vampiri no. Ci sono queste piccole cose che Che non già l'hanno fanno la finito. differenza. Ma adesso veniamo alla cosa Ma bella. andiamo alle cose interessanti per noi caotici. Certo. Nuovo Arcane Journal con questo è Army of interessante. Infamy, guerrieri più Beastmen. Confermato anche da Yavgoro, ci sarà 33% di core, obbligatori Gore e Marauder, infatti dicevo amici Uno bestia più. di comprarvi i Marauder nuovi che sono belli, roba interessante non specificata nelle speciali e rare, e possono avere sia il dragone sia caster di Wild Tide, e qua si capisce anche il 9 più, perché un conto sono i Beastmen che hanno la Hearthstone e tutto, questo Arms of Infamy immagino che non avrà la Hearthstone e tutte queste belle cose. E quindi sì, sarà un po' interessante anche castarlo questo Wild Tide. Dopodiché special rule bonus, unit try to outdo the unit to gain... Ah, quindi anche le unità potrebbero avere il flavor of the Chaos Gods. Infatti, dovrebbero avere come regola speciale una specie di meccanica non definita, che le varie unità cercheranno di attirare il favore degli dei e Mm. litigarselo. E Yavgoro ha sentito, insieme ai nuovi modelli dei guerrieri, un'operazione tipo Marauder con nuovo profilo, Mm. e non lo sa, però potrebbe essere in questo giorno, visto che è lì. Vabbè, e questo comunque si parla di post Katai.
Quindi stiamo Sì, parlando già certo. di Questo qua, febbraio-marzo, sì, eventualmente. questi, no, dopo, perché Dopo. Katai è febbraio-marzo, G- perché usciranno prima le FAQ e poi Katai. ok, E poi questo immagino che sarà l'Arcane Journal dopo, ok. che avrà anche dei nuovi Magic Items non generici, ma Non generici, ok. Quindi solo solo per Chaos Beastman in boh, questo l'ha caso. detto in un modo non chiaro, e cioè, da come l'ha detto, ma era la traduzione di YouTube, pareva per quell'armata lì, ma non avrebbe tanto senso, immagino per Chaos e Beastman. Poi, ultima cosa che dice questo leaker, niente nuova edizione nel futuro breve, ma Giusto. nuovo starter box a giugno e luglio con rulebook aggiornato, incluse tutte le FAQ, con TK e verdurina. Quindi, tra l'altro, ti rimettono dentro gli starter box, che era un po' una cosa Sì. che facevano all'inizio di ogni edizione passata anche del fantasy, o come hanno fatto adesso Skaven contro Stormcast per Warhammer Age of Sigmar, no? TK Elfi fa veramente pettare come, come starter box Sì, perché non c'entra veramente niente. Cioè, allora, Non ho non capito c'è- bene come fa ad sì, arrivare lì, se entra... neanch'io, posso dire che questo onestamente, mi sa proprio di prendiamo e cestiniamolo. Posso dirlo? Io non sono così convinto di questo rumore, non lo anche so. perché rifare un Oh, libro sarebbe la prima volta che GV rifà un libro Ah, completamente solo per le FAQ. vedremo. Non sono Questo convinto. qua è lo stesso di questi rumors delle FAQ e anche di questo qua confermato da Sì, sì, ma Yavgoro. si Vedremo. uno ci si può prendere anche Sì, all'80%, sì, non è sì, sì. obbligatorio fare il 100%. Certo, poi vabbè, il nostro caro Manu ha sentito da un inglese non so chi che alzeranno di 10 punti i girocotteri, chi lo sa, E di questo forse vabbè, sì, forse no. forse no, l'ho buttato lì, ce ne faremo anche una ragione di questo. esatto. E poi questo qua, vabbè, ci vado molto velocemente perché è una roba un po' così. Questo utente, non mi ricordo neanche esattamente cos'era sta roba, questo utente parla del fatto che Beastmen e Orchi Selvaggi sono stati tolti volontariamente da House per metterli in tow, quindi la cosa non è solo in una direzione, cioè non mettiamo in roba in tow perché è già in house, ma anche togliamo roba da house per metterla in tow. Certo. E, e dice che ha senso il fatto che alcuni design iniziati per Beastmen e Orchi in house potrebbero essere spostati Ci in può Warhammer stare, Old ci War. può stare, ci può stare. Poi questo lascia un po' il tempo che trova per Sempre che quello abbiano che io. iniziato a fare qualcosa nel frattempo, Io non diciamo. capisco. Io francamente capisco poco, nel senso che Sì, cioè, hai tolto gli orchi selvaggi da House, li hai nel book degli orchi e goblin. Per adesso però i Uno e kit uno fa non due. esistono più, non sono in vendita. Quei kit lì di No, selvaggi in plastica ho sono capito. in una Sono sorta spariti, di, però. sono in una sorta di Ho capito. limbo. Però il mold c'è, lo stampo esiste, non è che... Sì, sì, ma Non lo so, a probabilmente hanno me... anche le scatole già pronte tra l'altro lì, però c'è direi. c'è il fatto che forse americani simili si potrebbero fare dei problemi per la parola selvaggi, mm, però boh, roba da Discord, non lo so. Andiamo avanti. Sì, va bene, possono rinominarli quando vai, vogliono. parte, Allora, acceleriamo, accelerato il deciso. nostro caro Yavgoro a novembre ha iniziato in giro per il Discord a fare questi suoi indovinelli che io mi sono cagato poco, onestamente. Li ho cagati poco finché non ha dato finalmente la risposta. Che è questa? Adesso se Andre vuole un attimo leggere, lui che è pratico di inglese, perché è abbastanza interessante. Sì, allora, facendo una somma veloce ma importante, ti dice che sostanzialmente grosse novità per il futuro del gioco. Uno, TOW sta facendo exceedingly well, che potremmo tradurre in maniera particolarmente bene, ma in un senso che era veramente non aspettato, a un punto che dici: se ti dico quanto sta vendendo e non te lo posso dire,
faresti fatica a crederci. Ora, cosa questo possa voler dire non si sa, magari può voler dire che sta vendendo più di Horus Heresy, la butto lì. Non credo che, come abbiamo già detto altre volte, questo possa dire che vende vicino a quanto può vendere House per O ovvi motivi. 40k, O manco 40k non lo cito nemmeno, forse House è la lega più vicina dove potremmo Gli guardare. ultimi dati che noi avevamo, Andre ci dicevano che Aos vende da solo quanto tutti gli specialist messi insieme praticamente. Esatto, E quindi è di Tou fatto il invece terzo gioco. è di fatto Tou è uno dei migliori degli specialist nelle vendite. Quindi io Ah, ok. credo. Ah, scusami, non ho capito. Ok, e potrebbe essere quella la verità. Diciamo che, quindi probabilmente considerando Horus Heresy come uno specialist, o può voler dire comunque battere un prodotto dell'universo 40k a livello Sì, sì. mondo con un prodotto vecchio di ispirazione non è poco. Detto questo, cioè cosa dice poi? Che i Dark Gods a cui faceva riferimento ovviamente sarebbe Games Workshop, lei stessa, che ovviamente essendo un'azienda che giustamente guarda alla crescita futura, vuole prendere l'opportunità e realizzeranno molti più kit e più velocemente, e lo stiamo vedendo assolutamente con i Marauders, eccetera. Infatti dice prendete Marauders e Katai come punto di referenza. Che cosa può voler dire? Più kit di refresh per le armate veramente chiave e progetti nuovi, che può essere un Army of Infamy come diceva Mattia, oppure un esercito nuovo già mezzo sviluppato prendendo come base Warhammer Total Tra War. l'altro, questo l'ha mandato prima che si sapesse del leak confermato da lui del refresh dei Guerrieri del Caos e dei Cavalieri del Caos, che è pari pari quello che hanno fatto per i Marauder. Esatto, quindi questo va in questa direzione qua. Chiaramente, ragazzi, bisogna sapere che ci sono degli eserciti che storicamente vendono tanto, eserciti che storicamente vendono meno, tipo gli Ogre vendono meno, qualunque roba abbia a che fare I con il caos, Beastmen, che ho paura che tendenzialmente... l'Arcane Journal questo sia un modo per dire abbiamo sistemato anche i Beastmen, siete a posto. Esatto. Poi qua ti dicono, dice seconda edizione sì o no, succederà, sì, quindi risposta sì, avremo una seconda edizione, ma diciamo non nell'immediato, che vuol dire non è una cosa che succederà nell'anno prossimo. Io faccio disagree sul fatto che non esca nel 27, perché vorrebbe dire che sono 4 anni. Però Inizialmente si parlava di un ciclo quadriennale per Tou. Ok, quindi forse ma potrebbe è la essere fine stessa 27. cosa, è la stessa cosa però che dice poi l'altro leaker che abbiamo fatto vedere prima, questa qua, Mm, Sì, mm. che non è tra poco. È sì. più probabile, da quel che dicono, una 2.0 con rulebook ristampato, con FAQ e sistemato tutto. Sì. E in aggiunta ti dice anche l'idea è che la seconda sarà una continuazione, un'evoluzione della prima senza rendere ingiocabili le cose vecchie, quindi i nomi delle regole speciali rimangono identiche, il funzionamento e le meccaniche di base del gioco anche, in modo che tu possa usare tutto quello che loro hanno pubblicato fino ad ora in maniera compatibile. Legacy, sempre grande argomento che ovviamente adoriamo tutti quanti, perché cioè, abbiamo tutti delle cose che vogliamo vedere tornare. Allora, qua lui ti sta dicendo tutto il contrario di tutto. Lui ti dice non ti voglio dare false speranze, non c'è nessuna garanzia né alcuna conferma che tornino, però sembra che internamente Games Workshop stia dicendo ok, dobbiamo ragionare su come farle tornare indietro at some point in the future, quindi potrà essere 2 anni, più probabilmente 3, quindi aspettiamoci qualcosa nel 27, fine 27, perché ricordiamoci i piani aziendali che prevedono produzioni di prodotti fisici vanno di 24 mesi in 24 mesi, soprattutto dopo il Covid, lead time lunghissimi per mettere su catene di produzione, anche se GV sta accelerando, e lo sappiamo, nuove catene di produzione stanno venendo fuori, e quindi ti dice più o meno in vicino ai 2 anni, fra un paio d'anni inizieremo a vedere qualche roba delle Legacy che torna. Do, E basta. do un attimo un minimo di contesto. Yavgoro finora per le Legacy aveva sempre detto non ne so assolutamente nulla, zero di zero, glielo chiedono in continuazione, come è ovvio che sia,
e lui ha sempre risposto non so assolutamente nulla, per ora nulla. Quindi questo è stato visto da molti come un minimo di passo avanti rispetto a Legacy forse, perché Yagor ha sempre parlato solo se è sicuro. Lui le cose, alcune ha detto espressamente che non le dice perché non sono confermate da più fonti, quindi non dice nulla, o alcune non le dice perché non può, per sicurezza degli informatori, diciamo. I leakers. Allora andiamo avanti, parte così andiamo a concludere questa ora. Vabbè, questo possiamo saltarlo. Anche Curse of Sigmar dice cose come sempre fa lui, molto indovinelli così che chi lo sa, se volete leggerlo qua. E il nostro leaker che abbiamo parlato di prima delle FAQ conferma tra l'altro anche lui che non si aspetta Legacy nelle FAQ, e poi questo non c'entra niente, in realtà io così ho finito. Beh, direi che abbiamo fatto un bel viaggio in generale, abbiamo dato una bella carrellata di quelli che sono i rumors del momento. Era un po' che non facevamo un giro di rumors, poi soprattutto questa settimana è stato bravo perché se li hai tenuti tutti da parte, come dice il nome, esatto, per noi. Sì. Se li hai tenuti da parte perché Mattia il parte. Il parte tiene da parte. No, comunque devo dire che ci aspetterà, come hanno scritto anche appunto Yagor e gli altri, ci aspetta un 2026 incredibile, molto più del 2025, che è già stato un grande anno perché abbiamo avuto un esercito nuovo, quindi esercito nuovo, refresh dei Marauder, cos'altro ancora, cioè Army Journal completati tutti praticamente nel giro di 6 mesi, ne sono usciti 5, nuovi modelli per gli eroi. È stato un grande anno per TOW, non possiamo negarlo, e quindi se ci aspetta un anno migliore, un 2026 un 2027 migliore, sarà incredibile. Ricordiamoci, gennaio FAQ, gennaio vedremo una rivoluzione di nuovo del meta del gioco, quindi godetevi questo dicembre con il limited, godetevi il dicembre con le vostre vecchie armate, perché da gennaio ricominciamo a fare sostanzialmente quello che è successo un po' a giugno-luglio, cioè l'impazzimento generale. Non voglio immaginare cosa succede se il Pegaso veramente diventa Monstrous Creature, perché i bretoniani qui impazziscono tutti, secondo me. Io c'ho già Cico in chat, Sabaudian, che sta dicendo no, è il disastro completo. Ho detto vabbè, c'è il Pegaso normale, voglio dire, puoi fare anche, si può usare anche quello senza problemi. Assolutamente, Quindi, assolutamente. questo per Quindi dire sì, quanto le abitudini che si infilano dentro di noi nel listaggio e nel modo di giocare diventano controproducenti nei confronti delle novità del gioco che indubbiamente vengono e verranno fuori. Adesso ogni 6 mesi ci sarà questa rivoluzione, ragazzi, abituatevi. Assolutamente. Io il nerf al Wild Tide lo aspettavo, e onestamente ma è giusto, non mi spaventa più. È giusto. Scusate un attimo, quindi il bello della diretta, è arrivato Leo. abbiamo il vuoi venire a vedere? Vuoi vedere? Dai, lo presentiamo a tutti i nostri subscriber. E tra l'altro, Leone, guarda lì, guarda avanti, ecco. Ciao. Salutiamo. Saluti, fai ciao con la Leo. manina. Allora, ne approfitto per ricordare a tutti quelli che sono presenti di iscriversi, fare subscribe e fate subscribe, perché se no Leo viene a casa vostra. Vabbè, dai, ci pensa Leone, ci pensi tu? Leo, chiudi, saluta tutti, di ciao. Perfetto, allora su queste note direi che vi possiamo salutare. Grazie Parte, grazie Andre, grazie Leo, e ci vediamo presto facciamo, tra l'altro a breve facciamo una bellissima puntata che ho ideato io, che Andre lo sa cosa va a fare, dove voglio andare a parare, con AI e invenzione di armate nuove con background e quant'altro. Sarà una figata, quindi quella ve la regaliamo poi per Natale. Ciao a tutti ragazzi. Bella. Ciao a tutti ragazzi. Bene, buon Natale, buon tutto. Ciao ciao. Grazie mille Mattia per essere stato con noi. Ciao.